L'amore dei cani è veramente incondizionato, infinito e puro. Di conseguenza loro sono l'emblema perfetto della fedeltà e non a caso vengono definiti i migliori amici dell'uomo. Oggigiorno la cultura del cane è decisamente migliorata rispetto a qualche anno fa. Tuttavia dobbiamo ancora fare molti passi in avanti per poter porger loro il rispetto che meritano davvero. Anche tu li ami, vero? Non lo metti in dubbio. Però sai che ci sono alcuni nostri comportamenti che per loro sono estremamente fastidiosi? Scopriamone insieme alcuni dopo la sigla. Scendo Pippo, bello scendo Diciamolo, è difficile resistere alla tentazione di non spupazzare il nostro cuore peloso, magari stringendolo forte tra le braccia, però dobbiamo stare attenti perché ci sono alcuni cani che non amano troppe effusioni amorose, dunque questo gesto può essere l'opposto di quello che vogliamo trasmettere, quindi è facile passare da abbracciare a braccare. È vero, ci sono cani molto coccoloni che non vedono queste nostre azioni come dei gesti di dominio. Ad ogni modo bisogna prestare attenzione ai segnali che ci mandano. Se un cane tiene le orecchie abbassate, sbadiglia o non guarda dritto negli occhi, sta vivendo uno stato di disagio e dobbiamo aiutarlo. Come noi, anche loro hanno un limite di sopportazione ed un'area personale. Lo stesso cane che accetta gli abbracci li può tollerare se a farglieli è un componente della famiglia, ma probabilmente reagirà in maniera differente se a coccolarlo sarà qualcun altro. Bravo, bravo, non sei bravo! Questo viene insegnato anche ai bambini piccoli per iniziare ad entrare in affinità con i cani, ma è sbagliatissimo, perché proprio una zona dove detestano essere toccati è la testa, eppure spontaneamente continuiamo a toccarli proprio lì, senza considerare chi dà loro dei colpetti bonari. Ti farebbe piacere ricevere delle pacche sulla testa? Meglio esprimere il proprio affetto con qualche carezza lungo i fianchi, non trovi? Un altro gesto spiacevole, cui tanti ne sono all'oscuro, è prendergli il muso. Questo richiama la loro prima età, quando generalmente la mamma li sgridava bloccandogli la bocca. Soprattutto se ti avvicini a un cane che ancora non conosci, mai approcciarlo di fronte guardandolo dritto negli occhi, perché questo è un gesto che per lui ha valenza di sfida. Ecco perché ti abbaia. Quante volte si è sentito dire ai cani manca solo la parola? A differenza nostra, purtroppo loro non possono parlare, ma nonostante ciò sono dei grandissimi ascoltatori. La loro empatia è straordinaria, infatti riescono a comprendere sia il nostro linguaggio verbale che non, tanto da imparare i comandi che gli impartiamo. Importante è non assillarli di vocaboli che a loro sarebbero incomprensibili. Appunto per questo l'utilizzo di parole semplici e brevi non rappresenta per loro una fonte di stress. Andiamo, forza, andiamo! Andiamo, Leon! Andiamo! Andiamo! Cosa vuoi? Forma o croccantini? Come per tutti, forzare qualcuno a fare qualcosa che non gradisce è controproducente. Allora perché ti ostini a fargli fare conoscenza con quel cagnolino che sembra così simpatico nonostante il tuo amico scodinzolante non accenni nulla? Se non se la sente, no, rispettalo! Per tanti di noi il proprio cane è un vero e proprio figlio e, come i bambini, anche i quattro zampe devono sapere cosa possono e non possono fare.
Le regole seguite dall'addestramento servono ad insegnargli un'educazione di base, andando a rafforzare il rapporto con il proprietario, facendolo oltretutto sentire più sicuro e confidente in se stesso. Soprattutto quando in arrivo un cucciolo, questi aspetti andranno a definire le abitudini che caratterizzeranno la sua vita, come la routine e la gerarchia familiare. Se non hai esperienza, affidati ad un professionista, saprà sicuramente aiutarti. Abbaiargli contro, infoiarlo da dietro un vetro o una recinzione, provare a cavalcarlo, tirargli la coda, sono solo stupide azioni che lo innervosiscono maggiormente. Direi che possiamo saltare ed evitare queste scene immature. Dai. L'olfatto insieme all'udito sono sicuramente i sensi più potenti e importanti per un cane, dato che attraverso questi si relazionano con il mondo. Con il suo tartufo conosce, distingue e fa esperienza dell'ambiente circostante, tanto da capire le nostre emozioni. È vero, con questo. Ok, grazie. E le informazioni lasciate da una traccia. Infatti è anche per questo che vengono utilizzati i cani in molte attività complementari all'uomo. Se non ci fossero loro. Lo sapevi che quando un cane annusa un odore lasciato da un altro animale, per esempio una pipì al parco, è in grado di risalire addirittura al sesso, all'età e allo stato d'animo che provava in quel momento? Detto ciò, quando siamo fuori in passeggiata, permettiamogli di annusare dove vuole, ma soprattutto con i suoi tempi. Dopotutto siamo fuori per lui. Non abbiate alcuna fretta, anzi, più tempo gli dedicate, più sarà riconoscente nei vostri confronti. Ricordate, gli state facendo un regalo bellissimo. Non siate schiavi delle vostre routine. Cambiate percorso così da non annoiarlo e mantenervi in forma. Forza, mettetevi al cellulare e andate a fare un bel giretto. Ehi! Solo dopo aver finito il nostro video. Come detto, alcuni loro sensi sono molto più sviluppati dei nostri. È per questo motivo che in determinate situazioni, quando sentono dei rumori forti, non sono tranquilli. Aspirapolvere, tuoni, motori scoppiettanti sono tutte fonti di stress se il tuo cane non è abituato. È vero? Ulteriori attenzioni riguardano le profumazioni che adoperiamo in casa. Dato infatti che il loro naso è sopraffino, sconsigliamo di usare prodotti per la casa come i detergenti per pavimenti alla fragranza di agrumi, siccome è un profumo molto forte. Piuttosto invece consigliamo di usare la lavanda, che ha un ottimo potere rilassante. No, Leon, non adesso. Basta. Via! Leon, i latini dicevano tempus fugit. E a te piacerebbe controllare il tempo? Malauguratamente non si può. A maggior ragione, quello che abbiamo lo dobbiamo donare a loro. Dati i tempi che corrono, la vita è sempre più frenetica e ci sono un sacco di cose da fare. La spesa, la lavatrice, preparare da mangiare e ritagliarsi del tempo per sé è importante, ma la partita di calcetto del giovedì oppure l'aperitivo con le amiche sono davvero così necessari? Il tempo insieme non torna più